All'urvi vi invidio, maravigliaro Virgilio, sovra colui che era disteso in croce, tanto vilmente, l'eterno silvio. Poscia rivolse le frate cotale voce, non vi dispiaccia, se vi legge dirci, se la mano destra giace in alcuna voce, un di noi, a me in due, possiamo uscirci, senza costringere degli angeli neri che vengono in desto fondo a dipartirci. Rispose la donna, più che tu non speri, s'appressa un sasso della gran cerchia, che non si muove e varga tutti i vallonferi, salvo che in questo è rotto e non soperchia, montar potrete su per la ruina che giace in costa e nel fondo sferta. Il duca stette un poco a testa china, poi disse, mal contava la bisogna colui che i peccatori di qua un'ucina. Il frate io udì già dire, a Bologna del diavol vizi assai, tra i quali udì, che egli è bugiardo e padre di menzogna. Appresso il duca, a gran passio seggi, turbato un poco, tira a me lo sembiante, un dio dell'incarcato di partì, dietro alle poste delle cari piante. Grazie. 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 Grazie.